L'Italia sconta la difficoltà di avere gli stipendi più bassi d'Europa e mentre in Europa gli stipendi crescevano in questi ultimi 20 anni, in Italia c'è stata una decrescita del valore dello stipendio, se si considera l'inflazione. La Giunta del Comune di Napoli ha approvato un atto di indirizzo per l'adozione del salario minimo. Per concorrere a legare d'appalto col Comune e con le sue partecipate, le aziende dovranno garantire l'applicazione dei contratti collettivi ed assicurare a tutti i lavoratori un trattamento economico non inferiore a 9 euro all'ora. Una delibera importante di indirizzo del Comune di Napoli, fortemente voluta anche dal Sindaco che riprende quello che era stato un ordine del giorno del Consiglio Comunale su impulso del Consigliere D'Angelo e che genera conseguenze importanti per la nostra amministrazione perché tutti gli appalti di lavori, servizi e forniture non solo del Comune di Napoli ma anche delle sue partecipate dovranno avere questa attenzione, quindi un'attenzione al salario affinché appunto la retribuzione possa essere di almeno 9 euro l'ora e quindi una tutela da questo punto di vista che riteniamo possa essere molto importante. È un obbligo per le aziende che lavoreranno per il Comune di Napoli ma anche per le aziende che lavoreranno per le società partecipate del Comune di Napoli. È un segno di civiltà in attesa che si possa confidare su una legge nazionale. Si tratta di un'iniziativa di orientamento delle attività delle aziende, di controllo e della loro effettiva correttezza nel rapporto con i lavoratori e con le lavoratrici e quindi un'attenzione alla qualità del lavoro. Un'azione tra l'altro che rientra in un pacchetto più grande di tutele che l'amministrazione comunale vuole dare a tutti i lavoratori e le lavoratrici, quindi non solo una tutela a una migliore retribuzione ma anche un'attenzione al tema sulla sicurezza del lavoro insieme alle parti sociali per fare in modo che appunto tutto il tema lavoro possa essere maggiormente tutelato da parte della nostra amministrazione.